Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Io sono FabiJ e oggi siamo su Sumotori Dreams Dopo non so neanche quanto tempo dall'ultimo episodio di Sumotori Siamo passati anni Se per caso qualcuno avrebbe trovato delle mappe nuove che io non avevo ancora fatto Sarei tornato su Sumotori Ed effettivamente da quando ho fatto quel blog mi avete contattato in 400 Mandandomi praticamente un pacchetto di 40 mappe Siete stati tantissimi a mandarmelo E quindi niente, dato che queste mappe ancora non le avevo fatte Direi che si può fare un altro episodio su Sumotori Quindi direi di finire la premessa secolare come al solito E direi di cominciare questo episodio di Sumotori Che prevedo sarà un qualcosa di fantastico Quindi iniziamo Come prima mappa ho preso Cioè non so neanche cos'è sta roba Ma sembra un tempio maio o una roba del genere Bravi Inchinatevi a FabiJ tutti quanti Come ti sei permesso Come ti sei permesso Bastardo Non si spinge a re Non si spinge Allora facciamo braccio di ferro Fermo qua Fermo braccio di ferro Che cazzo fai Ti tiri indietro Maledizione Cosa fa? Ma non c'è Potevi semplicemente dire no Non lo voglio fare Non ti devi suicidare per forza Mio dio ragazzi Cioè va bene Partiamo benissimo Tutti che si suicidano Bene così Allora forse non ci siamo capiti Dovete inchinarvi come si deve Bravo Bianco Puppami la fava Cos'è? Cosa fa? Cosa fa? Raga il marrone Vabbè raga direi di cambiare Perché sono 40 i livelli Non so come Soga Mi ricordo delle mappe vecchie di Sumotori Avevo paura di giocarle Non sapevo cosa mi trovavo davanti Cos'è sta roba? Cioè devo pecchiare Gesù Madonna Il verde è morto È morto Non può essere vivo ancora Non ci credo Che cazzo è successo? Cioè raga Sto livello non ha senso Come Che stanno facendo Il blu e bianco? Stanno ingroppando a vicenda Ragazzi io Non ha Vabbè Vi abbiamo sto livello Perché non l'ho capito Cioè adesso vado Vado ad aiutare il verde Ti salvo io Ti salvo io Amico No cazzo È morto di nuovo Raga non ce la faremo Cos'è? Impazzita la trave Cioè non ce la faremo mai Ci provo l'ultima volta Il marrone è di tranquillo Tanto non viene demolito Perché non andiamo sul marrone? Cioè Stavolta andiamo su di lui Che sta bello tranquillo Ok non è caduto il ponte No il cazzo invece Mi è caduto adesso Cioè È il marrone Mi sono sempre chiesto Chi le concepisce Ste mappe Perché non ho La più palida idea C'è un gong Lo sono io Lo sono io Lo sono io Lo sono io State lontani dal mio gong State lontan... Il mio gong Figli di una mignota Era mio il gong Bastardi Che è successo? Dovevo soltanto suonarlo Maledetti Neanche quello mi fate fare Neanche quello Grazie Grazie Il verde mo lo massacro Se Meriti di... Come il cazzo ho fatto? Me la segno sta cosa del gong Maledetti tutti Me la segno Cos'è un domino questo? No che figo Raga È un domino Fantastico Stendete il tappeto rosso Per Favij Provi così Adesso ci passo Un attimo Togliti maledetto Il tappeto è mio Ragazzi Ho rotto il domino Bene così Ma cosa mi dice che non doveva Oddio Che è? Io sono il re di sumotori Non c'entri neanche il tappeto Madonna che ubriaco Ragazzi Non so che cosa A un certo punto esplodono Non si sa perché Io mi sento Che cazzo? Cos'è? Guardate che vado a ralenti Cos'è sta roba? Sumotori mi sta stupendo Sempre di più Non so dove dovremmo arrivare Prima o poi Comunque vabbè Io mi sta sempre più sul culo Il verde alla fine Cioè è sempre lui Il mio nemico Numero uno Non troverò mai la motivazione Di ricredermi su sto gioco Credetemi Cos'è sta roba? Questa è pazzia Pazzia? Questa È Sparta Che cazzo fanno? In due Tedescent Cos'è sta roba? Dobbiamo Dobbiamo andare lì dentro Palla in buca Che mo' l'ho fatto Cazzo Ma che mappa è questa? Qual è lo scopo di sta mappa A parte prendersi un pallone Di quattro metri Nel deretano Ci provo Il potere di Matrix È dentro di me Prison One Questa non ho idea di cosa sia Vado sempre con tre giocatori Alla fine Ah l'avevo già giocata questa Sì me la ricordo Erano i primi episodi tra l'altro Se non proprio il primo Cioè Mio Dio Inchina Favi jail the king Inchinatevi Allora aspettate che adesso Devo riuscire a fare come nel primo episodio Me la ricordo questa Cioè Devo riuscire a pestare Tutto stronzo Grande così Sta crollando Alzati maledizione Non ingropparti il verde Non serve adesso Alzati Qualcuno ci aiuti Barrone Pezzaci tu Salvami Salvami Maledizione raga Non ha senso Sono morto schia Grazie Grazie per l'aiuto Grazie mille Bravo verde Scatenati come una vacca in calore Guarda sono una birra Puppate tutte e tre Vanno fottuti Sì Così marrone Così Capisci che è il migliore adesso Stadium Questo mi incuriosisce perché Cos'è questo è uno stadio Questo dovrebbe essere uno stadio Di cosa Uno stadio Con un palo in mezzo Che razza di gioco è Cioè mio dio Cos'è Sono anche Uno stadio esplosivo Bene Gra Cosa sta facendo il bianco Bene così No ragazzi voglio fare una cosa troppo epica Togliti dal cozzo marrone Togliti Che già sono ubriaco di mio Togliti Togliti Mio dio ragazzi No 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 Bianco non ti avvicinare al palo Non ti avvicinare al palo Ti avevo detto di non toccare il palo Siamo all'ultima mappa ragazzi Ma prima di concludere Vorrei fare Una mappa Che è rimasta nella storia Di sumotori Chi ha visto le episodi precedenti Sa di sicuro Di che cosa sto parlando Signori e signori Surprise La mappa ragazzi È la mia preferita In assoluto Vai verde Dai dimostrazione Ok perfetto Mi sono smolecolato Che cazzo faccio Raga sto perdendo una gamba Mi sa che ho perso tutto Verde il tuo momento Puoi tornare a splendere Dopo mesi di inattività Bravo così Cosa fa il marrone Ragazzi che cazzo sta facendo il marrone Cosa fa Va bene Non si sa perché sta mappa è così È normale State tranquilli Ragazzi mi sa che il verde si è dimenticato Come fare i salti epici di una volta Quindi direi che posso concludere qui Se il video vi è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di facebook Come in ogni video Trovate nella descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi E noi ci rivediamo In un prossimo video Bella ragazzi Ciao a tutti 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 Ciao a tutti